Debutta nel 1968, mettendosi in luce al festival Fuori la voce di Alassio, in cui non vince, al primo posto si classifica di Amori, ma ottiene un trofeo con la sua canzone Il Giorno, e firma un contratto con la Style. Nel 1969 incide Sette Giorni. Testo di Pippo Baudo, Sergio Paolini e Stelio Silvestri. Musica di Riccardo Vantellini e Pippo Baudo. Canzone che è la sigla della stagione 1969-1970 della nota trasmissione televisiva Sette Voci. Partecipa poi alla mostra internazionale di musica leggera di Venezia con Uragano. Testo e musica di Cesare Bovio. Nel 1971 effettua una tournée in Bulgaria. Insieme a Paola Battista e Brunetta. Il 20 luglio 1972 a Milano si sposa con l'impresario Franco Catullè, da cui avrà la figlia Tarita. Testimoni di nozze sono il produttore discografico Ardo De Veras e l'impresario Nando D'Agradì. Nel 1973 partecipa allo spettacolo estivo itinerante di Mike Bongiorno. Fiato ai talenti. Con l'imitatore Alfredo Papa. Esperienza che si ripeterà l'anno successivo con il nuovo titolo Addio rischia tutto. Nel 1974 passa alla Kansas e l'anno seguente partecipa al Festival di Sanremo con 1975. Amore mio. A questo brano è legata una polemica. Infatti viene accusato di non essere inedito. Poiché era già stato cantato da Pietro Grandi con il titolo Io Poeta nel programma Pittura e. Canzoni della TV svizzera. Per cui la commissione lo esclude. Per poi riammetterlo con la motivazione che lo spettacolo non era mai stato trasmesso. La vicenda si sarebbe conclusa solo nel 1981. Quando la canzone viene dichiarata ufficialmente non inedita ed il comune di Sanremo viene. Condannato a pagare una multa di 10 milioni di lire. Dopo l'esperienza sanremese. Conclusasi con l'eliminazione del brano dopo la prima serata. La Cesaroni abbandona la musica per dedicarsi al teatro. Lavorando tra gli altri anche con Franco Parenti in Pinocchio con gli stivali di Luigi Malerba nel 1981. Per poi ritirarsi alla fine del decennio per dedicarsi alla famiglia. La figlia Tarita è la moglie dell'attore americano Dermot Mulerwani. Da cui ha avuto due figli.